buongiorno. Buongiorno e ben arrivata. Grazie. Signora Benedetto, abbiamo riservato una bella camera sul mare, Oh, che bravi. che affaccia direttamente sulla spiaggia, quindi sicuramente avrà un bellissimo soggiorno. Senta, invece come proprio posizione, dove siete collocati? Allora, noi ci troviamo tra precisamente? Gaeta e Sperlonga, 4 km da Gaeta, 8 km da Sperlonga, quindi facilmente raggiungibile con la macchina 5 minuti. Abbiamo anche un servizio navetta gratuito con la possibilità di andare a Gaeta il pomeriggio e rientrare per ora di cena. Abbiamo anche la possibilità di organizzare escursioni in barca, sia qui lungo la costa, sia a Ponza, Vinontene. Mi può dare anche un po' di informazioni però Come no? sui vari servizi, come funziona? Come no, la spiaggia è esclusiva, quindi è riservata solamente ai nostri clienti. L'accesso è diretto, in pratica con l'ascensore può scendere direttamente sulla spiaggia, il nostro bagnino le darà l'ombrellone, i lettini ed anche i telimari. Ah, bene, quindi c'è proprio Quindi tutto. tutto quanto incluso. Centro benessere invece c'è? Centro benessere con la possibilità del classico percorso benessere, quindi sauna, bagno turco, vasco-massaggio e a richiesta massaggi e trattamenti viso, corpo, manicure, pedicure. Invece per quanto riguarda la colazione, il pranzo e la cena, come Allora, funziona il ristorante? La colazione direttamente in spiaggia. Abbiamo il nostro bar ristorante giù a livello della spiaggia e sempre lì al bar ristorante può anche pranzare. Abbiamo un buffet con tutti i prodotti tipici locali, dalla tiella gaetana a ricche insalate, mozzarella, le famose olive di Gaeta, con l'opzione anche del ristorante che si trova su all'ultimo piano con una splendida terrazza sul mare, con un menù un po' più ricco, c'è la possibilità di scegliere tra 5-6 primi, 5-6 secondi. Insomma, diciamo che la vasto. spiaggia, il pranzo sulla spiaggia è molto più comodo in quanto può rimanere in costume, con un pareo, Certo. è molto più informale. Mentre la sera la possibilità proprio di cenare sul terrazzo, veramente c'è una splendida vista. Quindi Magari anche- una bella cena è anche molto romantica. romantico, esatto. Va bene. Quindi ecco, c'è questa opzione sia della spiaggia sia del ristorante. Abbiamo parlato della spiaggia, siccome magari in questi giorni verranno anche i miei parenti, quindi i bambini Sì. soprattutto, la spiaggia è per loro? Sì, abbiamo proprio per questo un servizio di animazione per i bambini che copre tutta la giornata, quindi dalla mattina alle 10 fino alla sera, fino a le ragazze dell'animazione penseranno anche a farli mangiare, a farli cenare. Allora la ringrazio. Grazie a lei e buon soggiorno. Grazie. Ho scoperto questo lido quasi per caso questa mattina perché stavo passeggiando lungo la costa di Gaeta e sono entrata e devo dire che ho Rimasta fatto... estasiata. Esatto, brava, hai trovato proprio... Cosa ti ha colpito in particolare? Beh, sicuramente la location perché è stupenda, devo dire è una baia molto molto bella, il mare immagino che sarà sempre calmo qui. Calmo, sì, soprattutto pulito ed accogliente perché il Lido La Perla offre tantissimi servizi. Non so se hai notato l'ampio parcheggio all'ingresso ed entrando il ristorante che comunque è molto ospitale soprattutto per le famiglie, quindi insomma possiamo garantire ottimi servizi anche per i bambini, parlando infatti del mini club che offre comunque scivoli e attrazioni. I bimbi hanno il loro spazio. I bimbi hanno il loro spazio e questo anche per i giovani, infatti ci sono anche delle capannine con i nebulizzatori che ogni 10 secondi hanno questi spruzzi d'aria fresca che danno soddisfazione nonostante l'alta temperatura estiva, insomma. Senti, mi hai detto uno stabilimento quindi prettamente rivolto alle famiglie ma anche ai giovani, anche perché insomma la spiaggia veramente è molto grande, è molto vasta. È ampissima e lunghissima
e soprattutto il servizio bar, che è adiacente alla spiaggia, consente di usufruire anche di aperitivi, oltre che di piatti da asporto, take away, quindi anche pizze, insalatone, panini. Insomma, quindi si Qualcosa possono di assaporare anche i sapori del prodotti territorio. tipici del territorio, esatto. Ma dai, convincimi a fare una cosa, siccome tanto io sono in vacanza qui una settimana, devo venire una settimana al mare qui alla Perla, perché? Perché? Perché qui trovi tutto, trovi la solarità in persona, trovi dei ragazzi molto disponibili, sia i bagnini, sia i ragazzi del bar, lo staff insomma del ristorante, il direttore e il gestore del bar. Qui c'è tutto, c'è tranquillità, c'è relax, si può godere di ottimi prodotti locali, pesce fresco, questo è infatti importante. il menù insomma varia, possiamo parlare sia di antipasti, primi piatti e secondi di pesce, logicamente trovandoci sul mare, ma alternative di carne anche per chi logicamente Non mangia il pesce, non mangia il quindi. pesce e quindi vuole avvalersi di qualcosa di diverso. E il divertimento, organizzate delle feste, La magari sera anche in private. particolar modo feste private, per serate di karaoke, feste di 18 anni, eventi privati, Allora, e insomma, così quindi via, veramente insomma, chi più accontentate ne un ha po' più ne tutti. metta. E la particolarità poi del Lido è che siete al centro di Gaeta, in effetti. Sì, in via Marina di Serapo, noi siamo proprio alla prima spiaggia e se alloggiate al Bed and Breakfast Il Quartuccio, che è dei nostri titolari e gestori, fra l'altro potete appunto raggiungere il nostro Lido in bicicletta oppure attraverso il servizio navetta. Soprattutto i clienti che alloggiano a Quartuccio possono avvalersi di alcuni privilegi, chiamiamoli così, che consistono in diverse convenzioni o rispetto alla spiaggia o rispetto al ristorante, insomma. Quindi in ogni caso si arriva qui al Lido La Perla. Tutte le strade portano alla Perla. Tutte le strade portano alla Perla. Valentina, senti, io ti ringrazio per la tua Grazie mille a gentilezza te. e cordialità e a questo punto sarò vostra ospite e cliente Speriamo qui anche al Lido, cliente. va bene? Grazie mille. Ti ringrazio, un Grazie. augurio di buona Buon estate. cincine. Carlo, ho mangiato la tua tiella e devo dire che è buonissima. Allora, Grazie. visto che fai anche i corsi proprio per insegnare come si fa la tiella, mi spieghi un po' il procedimento? Sì, Allora, partiamo proprio dalla pasta, come è fatta? generalmente per fare un chilo di pasta noi usiamo un chilo di farina, 600 grammi di acqua e 25 grammi di lievito e un 35 grammi di sale. Questo è per quanto riguarda l'impasto. Poi invece per quanto riguarda gli ingredienti che mettiamo dentro, la più classica è la tiella da polpo. In questa particolare con il polipo che altri ingredienti ci sono? Allora, il polpo viene cotto lessato per circa 40 minuti, poi dipende anche se il polpo è fresco o se il polpo è congelato. Comunque all'incirca quello è il tempo che ci vuole. Poi viene tagliato a tocchettini e messo in una teglia e condito con olio, sale, e pomodoro e olive di Gaeta e olio d'oliva. Ci tengo a precisare le olive di Gaeta anche perché sono di Gaeta e sono le più buone in assoluto. Confermo. Quindi a questo punto per completare la tiella cosa bisogna fare? Allora, stendiamo un dischetto, il primo dischetto lo mettiamo in una teglia oliata, oliamo la taglietta come sto facendo io e poi la copriamo con un dischetto. Prendiamo il pescato, quello che abbiamo tagliato prima tutto quanto a tocchettini, il polpo, questo qui, e lo mettiamo dentro questa teglia. Il tutto deve essere poi coperto da un altro dischetto, un secondo dischetto, in questo modo qui, come sto facendo adesso io. Tutto questo qui poi bisogna sempre tener conto che non bisogna mai lasciarci troppa aria dentro. Allora, perché la tiella è un prodotto che deve rimanere sempre un po' umido ma non bagnato e non deve rimanere asciutto. Allora noi cerchiamo di far asciuttare l'aria in questo modo qui, con la forchetta, e poi una volta chiusa e saldata bene la tiella, bisogna farci l'afficirlo. L'afficirlo è una nostra particolarità tipica del posto, dove secondo come uno fa questo afficirlo riconosciamo di che rione è. Io vengo da Serapo e quindi uso questo sistema qui. L'afficello, cioè è una misura, che cos'è? Esatto, in italiano che esatto. significa? In italiano dunque l'afficello in italiano sarebbe il bordo della pizza. Ovviamente ecco. quello che rimane lateralmente, che viene chiuso, la rimanenza diciamo della tiella. Però noi per esempio, io che vengo da un rione di Serapo, noi siamo abituati a fare
piccolissimo, perché siamo abituati a mangiare tutto quanto, invece molti alla fine, dopo mangiato l'ingrediente, diciamo il fondo della tiella, la fice lo lasciano. Quindi è un po' quel bordo alto che rimane ogni tanto. Esatto, ho capito, esatto, vedi, a fiscello, quindi è la tua firma. È la mia firma, esatto, quella è la firma di chi è che ha fatto la tiella, esatto, brevissimo. A questo punto a quanto aveva messo Allora, in forno? una volta avevo fatto questa operazione qui, mi hai messo in forno. Allora, il forno da casa noi consigliamo sempre massimo 200 gradi, Tempo di cottura? 25 minuti al massimo. Ecco Adele, guarda, questa qui è la tiella appena sfornata, vedi? Adesso noi la dobbiamo far riposare, perché questa è un prodotto, va riposata, almeno deve rimanere in questo modo qui per un'ora e mezza. Poi dopo si può tagliare e si può mangiare, non bisogna mai servirla bollente, sempre a temperatura ambiente. Ringrazio dell'aperitivo, sono passata in prologo, mi hanno detto guarda trovi il presidente al bar Christian, poi ho capito il perché. Certo. Senti Christian, a parte le battute, visto che in qualità di presidente della Prologo, mi dai un po' di informazioni su Gaeta? Io già ho potuto vedere diverse cose e devo dire che è straordinaria. Guarda, Gaeta è una città appunto sul mare, assolutamente sul mare, dove ci sono queste straordinarie spiagge che sono la bellezza naturale appunto di Gaeta, le 7 spiagge di Gaeta. E oltre a questa Gaeta è ricca di monumenti, di storia, di cultura e di enogastronomia. E si può ammirare dall'alto in basso, partendo dalla Gaeta medievale alta fino a scendere giù, il castello aragonese, poi ci sono la Nunziata con la Cappella d'Oro, c'è la cattedrale di San Francesco, c'è il Duomo che è un duomo storico appunto proprio nella Gaeta medievale, per poi passare alla Montagna Spaccata che è nella zona di Serapo, una delle più belle spiagge che abbiamo proprio qui a Gaeta. Insomma, quindi Gaeta offre tanto un po' anche, soprattutto ai turisti amanti della natura, insomma, oltre le spiagge, da quello che tu mi stai dicendo c'è molt'altro da vedere. Certamente, infatti voglio dire che qui a Gaeta si può gustare una piacevole vacanza proprio all'insegna di questo, del grande mare, la spiaggia stupenda che è invidiabile, una spiaggia bianca stupenda che fa tutta quanta, percorre tutta la costa. Oltre a questo offre una grande movida serale, soprattutto nei periodi che vanno da giugno a settembre, con locali che fanno musica dal vivo, che fanno piano bar, che fanno disco bar, oltre a bellissimi ristoranti e un'enogastronomia veramente da urlo. Gaeta è in un punto strategico della costa, Sì. no? Perché ha vicino Sperlonga e il lungomare verso diciamo, Latina, alle isole Pontine. Sì, proprio di fronte, da qui da Formia, che siamo a 6 km da Formia, sì, appunto ci sono i traghetti per le isole Pontine. Allora, prima hai detto enogastronomia, Sì. ovviamente qui insomma tanti prodotti, dalle mozzarelle all'olio, alle olive, Alla tiella. alla tiella. Per quanto riguarda il pesce qui siamo a chilometri zero, anzi a metri A zero. metri zero. Perché qui abbiamo il mare, è un mare molto pescoso, di barriera di roccia, quindi di roccia di scoglio, e abbiamo le isole, come dicevi, le isole Pontine vicine. Da Ponza arriva un grande pescato, un grande gambero rosso, la famosa aragosta di Ponza, Buono. che è diventata quasi locale anche per noi. E in più qui c'è una pesca molto interessante per quanto riguarda tutto quello che è il pescato di Paranza. E poi le olive di Gaeta, ma io sapevo che le olive vengono da Itri. Allora, il nome Oliva di Gaeta è perché il commercio è partito da Gaeta. Per quanto riguarda invece la ricettività, ho visto Sì. tantissimi alberghi, ma c'è anche la possibilità poi di affittare un appartamento anche per più giorni. C'è tantissima ricettività per quanto riguarda le affittacamere, case che vengono affittate nel periodo estivo. E consideriamo che si riesce a spendere tra i 2 e i 3 mila euro nel mese di agosto per case di ottima fattezza a 50 metri dal mare, da 4 a 6 posti letto. In più ora i bed and breakfast sono aumentati come numero, come ti dicevo anche prima, e la spesa media è intorno ai 70 euro a stanza. Quali sono gli eventi? Guarda, l'evento più importante che viene fatto qui a Gaeta a livello di ricettività turistico è lo Yacht Med Festival, che viene fatto nel periodo di aprile. Poi, parlando sempre di mare, ci sono le vele d'epoca, che è un altro bellissimo evento che si svolge su 3 giorni, sono fatte a luglio, è da pochissimo finite insomma. E queste vele d'epoca sono imbarcazioni d'epoca, anche di grande pregio della Marina Militare,
che praticamente arrivano per 3 giorni e gareggiano con le vecchie regole di ingaggio, Bello. quindi una cosa molto carina e molto Anche affascinante, C'è una rassegna di jazz al castello che oramai si fa da più anni, quest'anno ha un periodo bello lungo, fa quasi un mese, dove ci sono grandissimi nomi, sempre del grande jazz italiano, internazionale. Notte tutti, Bianca a settembre, grande evento che è curato da Gaeta Dinamica, un'altra associazione molto forte e dinamica di questo posto. Ti ringrazio e Grazie. ti auguro buona estate e tante belle manifestazioni. Grazie a te. Veramente buono, grazie. Emanuele? Si vuole accomodare così magari le chiedo anche qualche informazione di più sul locale. Grazie. Piacere Adele. Emanuele, molto piacere. Senti Emanuele, ci possiamo dare del tu? Certo. Io sono stata incuriosita nel venire qui perché ho visto il vostro ristorante nella guida del Gambero Rosso, anche con un buon punteggio. Come mai? Siamo stati i primi qui in zona ad essere recensiti dal Gambero Rosso, magari perché abbiamo provato a fare qualcosa di leggermente diverso dalla ristorazione tradizionale del Golfo di Gaeta, e siamo stati segnalati anche sulla guida dell'Aesiba con 3 baci. Sulle guide ci siete, beh, ma anche nei piatti, insomma, perlomeno questo che ho ordinato devo dire che è veramente molto buono. Tra l'altro un piatto anche originale, mi aspettavo il solito ristorante, devo essere sincera, prodotti a chilometro zero e quindi cucina super tradizionale, invece no. Prodotti a chilometro zero sì, però utilizzando una variazione. Il chilometro zero c'è la spigola che viene saltata, però l'abbiamo rivisitata con dei pistacchi di Bronte sbriciolati, della mentuccia e dei pomodorini. Ah, ecco, quindi insomma il prodotto, la materia prima locale, poi Ma c'è rivisitato un po' con un l'estero minimo di del chef. fantasia, certo. Senti, quali sono gli altri piatti che fate? Magari il piatto un po' di punta del vostro ristorante? Piatto di punta possiamo definirlo i crudi di mare. È un antipasto dove elaboriamo tutto quello che possiamo utilizzare crudo di pesce, e anche variandolo con sapori di frutta, con della cipolla di tropea. Utilizziamo crostacei sia come carpacci che interi, ostriche, frutti di mare e poi vari tipi di tartar di tonno, tartar di salmone, tartar di ricciola. Ci piace spaziare, quando ci sono i ricci ben vengano anche i ricci. Beh certo, anche perché ovviamente siete un po' nelle Sul mani, mare, sì. nelle mani del mare, quindi dei pescatori in base a quello che portano, quindi il portano. pesce sempre fresco. Trasparenza di vino invece, come mai questo nome? Allora, di vino per la nostra voglia di avere tante etichette. Ovviamente in questo momento riusciamo ad avere anche 500-600 etichette in carta, in cantina, spaziando dalle bollicine francesi, italiane, avendo anche vini che vengono da varie parti del mondo, tipo Australia, Nuova Zelanda, Sudafrica. Ovviamente la parte importante è quella italiana. E per quanto riguarda la trasparenza viene data dall'allestimento del nostro locale. Ma questa passione del vino, ovviamente nel locale insomma c'è anche una grande presenza, mi hai detto di etichette, quindi immagino che poi si possa vedere insomma, il locale anche come un'enoteca, un punto di riferimento per gli amanti del bere bene. Oltre che il servizio al tavolo ci piace che sia anche un'enoteca, quindi offriamo la possibilità di acquistare bottiglie di vino a un prezzo inferiore di quello che viene proposto a tavolo, da asporto, come un'enoteca vera e propria, e poi c'è la possibilità al di fuori dell'orario di cena, perché lavoriamo prettamente come un ristorante, di venire e degustare, di assaggiare vini diversi anche al calice, accompagnati da sfizietto o qualcosa. D'inverno siete aperti, Emanuele? D'inverno siamo aperti venerdì sera, sabato sera e domenica a pranzo. Il venerdì lo dedichiamo principalmente a serate a teme che variano di settimana in settimana, basate sul vino, possono essere basate su una pietanza, una materia prima in particolare, un tipo di cucina etnica. Allora Emanuele, io ti ringrazio per queste informazioni, a questo punto mi mangio come si chiama questo piatto precisamente? Sono delle linguine con spigola saltata, crema di pistacchi, pomodorino e menta. Pomodorino e menta, va bene, grazie. Ciao!
Itri ho scoperto questa realtà, in un piccolo paese una grande realtà produttiva, come mai? È proprio vero, perché questa è una bella azienda, una cooperativa che esiste dal 1950, fu fondata da 20-30 persone per fare un olio di qualità. Ecco, noi abbiamo la fortuna di avere sul nostro territorio la Cultivar Itrana, che è una cultura eccezionale, serve per fare la famosa oliva di Gaeta. Allora, prima di arrivare a dirmi un po' le caratteristiche poi dei vostri prodotti, 40 persone hanno ideato questa cooperativa, oggi invece quanti siete? Siamo circa 400 soci. Quindi allora 400 soci poi commercializzano questi prodotti. Allora mi devi spiegare un attimo la differenza. Innanzitutto vedo 2 colori diversi di olive. Esatto. Che caratteristiche hanno e come si chiamano queste olive? Allora, queste sono tutte e due della varietà Itrana. Il raccolto è che queste qui, che noi chiamiamo oliva bianca Itrana, è raccolta a novembre e vengono usate più per antipasto. Sì, sono anche belle croccanti, Sono insomma, croccanti, buone. sono veramente una specialità. Questa invece è più scura. Questa è la famosa oliva di Gaeta, sempre proveniente dalla Cultivar Itrana. Questa si raccoglie per tradizione da dopo San Giuseppe, quindi dopo il 19 marzo, andiamo avanti addirittura fino a maggio. La sento anche più morbida, quindi è un'oliva diversa. Sì, perché vero? è matura. Ecco, perché adesso è matura. la mangio. È vero. Ma questa ad esempio come la utilizziamo? Questa sia da mangiare così, perché c'è un sapore veramente particolare, Sì. veramente buono, perché frizzantino, quel gusto vinoso, acetico. È vero, frizzantino mi piace, hai ragione. E in più accompagna tanti piatti della gastronomia, per esempio i famosi spaghetti alla puttanesca, ci vogliono l'oliva per forza di le olive di Gaeta. Gaeta. Ma mi toglie una curiosità, allora, se nascono ad Itri, vengono commercializzate ad Itri, perché si chiamano olive di Gaeta? Niente, Gaeta è un nome commerciale perché il porto di Gaeta partivano da qui e venivano commercializzate in tutto il mondo, in tutte le parti d'Italia, e da dove vengono? Vengono da Gaeta, dal porto di Gaeta. E quindi è rimasto questo nome Gaeta perché è un nome commerciale. Io che non conosco il prodotto, quando vado in un supermercato, come lo riconosco? Come posso capire che veramente si tratta di olive di Itri? Allora, ecco, la cosa importante è leggere l'etichetta. Leggiamo l'etichetta. L'etichetta appunto che dice che è prodotto a Itri, Sì, però ok. con ingredienti. Gli ingredienti è la cosa fondamentale. Ci deve essere scritto oliva Itrana, Ecco, olive Cultivar Itrana. che è la materia perfetto. prima per fare la Gaeta. E poi vedo l'olio, perché ovviamente parlando di olive l'olio non può non mancare. L'olio nostro è fatto con olio esclusivamente monovarietale Itrana, solo con l'oliva Itrana. Ok. Quindi c'ha una certa particolarità ed è molto molto buono. Bene, allora Domenico, io ti ringrazio delle informazioni e a questo punto non mi rimane altro che fare un po' di scorta di olive. Un'ultima curiosità, come le conservo? Niente, questo è nel proprio... Nel proprio barattolo, nel quindi proprio una barattolo. volta aperto possono rimanere lì tranquillamente. Esatto, al fresco, senza frigorifero. Senza frigorifero, Al che fresco. bello. Sì, perché appunto è naturale, no? Perfetto, allora mentre tu mi fai una busta io ne approfitto ancora di qualche oliva, va bene, Va ci sono. benissimo. Scoperto praticamente che sono una delle tue primissime clienti. Sì, praticamente diciamo che io ho aperto da una settimana, quindi è veramente una delle prime Proprio clienti. allora devo dire infatti che notavo una struttura molto nuova, molto ben curata. Ma la cosa bella è la particolarità proprio del fiore in una stanza. Io posso dire, io mi sento un po' a casa, ecco, proprio questa ti dà questa diciamo idea. Che siamo un po', questo è un po' tipico della nostra, essendo una struttura molto piccola, vogliamo proprio che l'ospite, i nostri ospiti si sentano a casa loro. Quando uno sta in vacanza vuol stare bella, Pure tranquilla, rilassata, quindi infatti, questo è proprio il posto ideale. Ideale. E poi la colazione non è male, insomma, questi sono tutti i prodotti Tutti tipici. i prodotti tipici, sì, i cornetti li fa il forno che conosciamo, anche gli strudel, i biscotti, qualche volta anche noi ci cimentiamo in qualche dolcetto,
per cui è tutto molto, tutto naturale, tutto nostro, tutto della zona, insomma. Che un turista che viene qui da te, cosa può fare? Guarda, ci sono tante cose, perché al di là di andare al mare, perché siamo vicinissimi a Sperlonga e Gaeta, Itri poi ha un castello che è meraviglioso, quindi si può visitare il paesetto vecchio, si possono fare delle bellissime escursioni sui Monti Aurunci e poi c'è la Riviera di Ulisse che si raggiunge facilmente, quindi anche escursioni Lungo la turistiche costa. lungo la costa, si raggiunge facilmente Monte Cassino, si raggiunge facilmente, si possono raggiungere le grotte di Pastena, c'è il santuario della Madonna della Civita, c'è da vedere, in 10 minuti si raggiungono, cioè Gaeta e Sperlonga che veramente sono due chicche. E poi gode anche un po' dell'aria fresca, dell'aria d'estate fresca ci perché vuole. Itri, sì, Itri. Immagino Questo quindi è. che il Fiore in una stanza sarà una struttura che rimane aperta tutto l'anno. Sì, no, noi siamo aperti tutto l'anno anche perché anche d'inverno, insomma, uno viene e visita tranquillamente, anzi, diciamo che in estate vieni per la spiaggia, in inverno vieni per visitare e ne vale la pena, insomma. Simona, un sito Preferisco. internet così magari ti seguo, oppure una pagina Facebook, hai qualcosa? www.ilfioreinUnastanza.it. Perfetto. Quindi e anche la pagina Facebook. Cioè, Ok, quindi allora rimaniamo in contatto. in contatto, Va bene. ci sentiamo. Ti ringrazio Mi fa intanto. piacere. Allora, che le sembra questo piatto? Complimenti, buonissimo, mi piace molto. Anzi, ne vorrei approfittare se lei magari è un po' libero Sì. per chiederle qualche altra Come no? informazione. È possibile? Posso? Come no, prego. Innanzitutto piacere. Aldo Riccio. Adele. Allora Aldo, possiamo passare direttamente al tuo, Come va no? bene? Fa piacere, come no? Senti, innanzitutto complimenti per questo piatto, anzi se poi posso magari mi spieghi anche un po' la ricetta, così Certo. l'annoto nel mio quaderno delle ricette. Come no, come no. E poi complimenti per la struttura perché veramente sto mangiando con le cicale. È un'oasi di piacere, ecco perché. Sì, è vero, è un'oasi È di un'oasi piacere. di piacere, sì. Una volta ho lavorato per anni in alberghi a 4-5 stelle. Diciamo, il mio scopo era quello di creare un qualcosa al di fuori di quello che potesse essere il normale. Quindi la natura, gli ortaggi di un certo rilievo a chilometro zero, senza medicinali, e dare dei prodotti, dei connubi con quelli che possono essere sia il mare che il monte. Quindi dall'orto, dalla terra, direttamente in tavola, questo è un po' il concetto che Perfetto. vuoi concludere Aldo. Qui è un'oasi veramente di piacere, È il un'oasi turista di può piacere. venire qui, mangiare sano, se vuole può anche dormire. Dormire bene, Dormire bene. col canto delle cicale che veramente possa... stiamo notando che aiutano molto, insieme a un bel bicchiere di vino. Culla, riesce a cullare le persone. Siete e a farle sempre star aperti, bene. Aldo? Siamo sempre aperte, 12 mesi su 12. Quindi anche d'inverno si può venire qui. Possono venire a mangiare carne o pesce, quello che vogliono, non c'è problema. L'importante è sempre gradita la prenotazione. Va bene, allora guarda, tanto io sicuramente ritornerò perché veramente è bellissimo, qui si sta molto molto Noi staremo bene. qui ad aspettarla. Allora, Con io piacere. ad aspettarti, dammi Ad per aspettarti. tu, non ti preoccupare, mangio questa pasta e poi ti posso seguire in cucina. allora. Come no? Va bene? Come no? Va Grazie bene. intanto. Questo piatto ovviamente viene chiamato rigatone quadrato con frutti di mare e melanzane. Frutti di mare utilizziamo dei cannolicchi nostri di zona, delle vongole veraci, delle telline e delle cozze sempre di zona. Melanzane che vengono prima passate nel latte scremato, poi infarinate e fritte. Ovviamente andiamo a preparare questa ricetta con dell'aglio, del filo d'olio d'oliva extravergine. Nel frattempo che facciamo l'aglio, ovviamente approfittiamo nel buttare giù questa tipologia di pasta perché ha bisogno di una cottura abbastanza lunga. Togliamo l'aglio, utilizziamo i nostri frutti di mare. Una volta che le vongole si sono aperte, andiamo a sfumare con un vino. Andiamo ad aggiungere i nostri rigatoni quadrati e andremo ad aggiungere queste melanzane che sono state passate nel latte scremato
e poi infarinate e fritte. Quindi il nostro piatto a questo punto è arrivato alla sua cottura finale. Andremo ovviamente a sistemarlo nel nostro piatto e così il piatto è pronto. Maurizio, qui a Gaeta mi hanno consigliato il tuo locale per il divertimento, mi hanno detto no, vai alla Francese che è divertimento assicurato, e adesso mi devi spiegare però, l'aperitivo io l'ho preso, adesso però mi devi spiegare un po' quello che fai nel tuo locale. Va bene. Vai, sono tutte orecchie. Allora, la Francese è il locale storico di Gaeta, ma non solo per gli aperitivi, per tutto quello che facciamo durante la giornata. Apriamo la mattina presto con le colazioni e chiudiamo in tarda serata con la movida notturna giovanile. Le colazioni iniziamo dalle 6:30, 7 del mattino, poi ci spostiamo all'aperitivo anche di mezzogiorno, accompagnato anche al lunch che facciamo a mezzogiorno, e poi il pomeriggio c'è anche una zona relax, tè freddi d'estate, tè caldi d'inverno. Praticamente fammi capire, la Francese tutto il giorno, uno può venire qui, giorno. mette proprio le tende. Sì, tutto il giorno, Dopo sì. cena invece cosa succede in quella Francese? E dopo cena diciamo che proprio questa parte di Gaeta, diciamo la parte finale di Gaeta, il centro storico, si riempie di locali, qui siamo poi circondati anche da altri locali e qui inizia proprio la movida notturna dei giovani, ma non è da qualche anno che si fa questa cosa, ma è da decenni che continua a durare, fortunatamente, crisi o non crisi. Beh, devo dire che c'è un bel movimento qui a Gaeta, ma anche bella gente. Ecco, qual è la tua clientela, i turisti che scelgono il tuo locale, chi sono? Beh, diciamo che la clientela della Francese è sempre stata un po' più ricercata, ma senza snobismi nei particolari, è proprio il locale che si presta ad essere un po' più ricercato, curato nell'immagine, nel servizio, quello che bevi, in quello che mangi, insomma lo proponiamo tutto in un modo più curato. Quindi avete puntato molto sulla qualità del servizio. La qualità del servizio, sì. Beh, ma anche dei prodotti, perché questo se non sbaglio è un piatto dell'aperitivo con tutte pesce cose freschissimo. Tutte il mare di Gaeta, dai. È il mare di Gaeta, in quel piatto. E ci sono turisti che ritornano, che Sì, dico, sì, devo andare, sì. quando vado Sì, a Gaeta sì. devo andare a trovare Maurizio. Sì, questo è, la Francese è un punto proprio di ritrovo, ci vai una volta e ci ritorni sempre, sicuro. Ma perché l'hai chiamato la Francese? Insomma, No, non è proprio un nome di Gaeta. No, non l'ho dato io questo nome, ma l'ho ereditato, molto volentieri ovviamente. È una signora di Parigi che gestiva questo locale e da lì andiamo alla Francese, andiamo a trovare la Francese e è rimasto questo nome. Quindi è proprio un simbolo proprio ormai Sì, importante qui a Gaeta, un è punto un di marchio riferimento, un marchio veramente importante per il divertimento. Ma d'inverno siete aperti, Noi Maurizio? siamo aperti tutto l'anno, 365 giorni all'anno. Ma in vacanza ci vai? Io sì, qualche volta sì, dai. Attraversi la strada e ti vai a fare il bagno praticamente. Vedo la prima barca che trovo che non è mia. Senti, ma sei simpaticissimo. Allora io ti faccio un augurio per una bella estate e un inverno anche pieno di serate di divertimento e magari ti auguro anche qualche giorno di vacanza, chi lo sa. In inverno, dai. In inverno, va bene, dai.